E' un po' di vincolo, in vincolo! E dove è la pionda? E' un po' di vincolo. URA! Grazie a tutti. E non c'è niente. La dana, tutto bene? Va bene? Non va bene, se mi ferma. C'è veramente? Vincere la dana di santa. Vincere la dana di santa. E' una pietra, eh? E' una pietra, eh? E' una pietra, eh? E' una pietra, eh? Bianchi a un po' di... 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 Ro... Ro... Ro, si, ero. No, però, roggio, ha giocato solo. A giocarlo con w sixteen... Lo vincolo Treadas. E allora pareggiatto il pupo. Lo vincolo Treadas. Ho... Ho. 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 7 a 7 4 5 5 6 6 9 9 10 10 10 12 13 14 15 16 16 16 16 16 19 20 20 16 16 16 16 17 18 20 20 20 20 20 21 21 22 22 23 23 23 25 25 25 25 25 25 27 28 28 29 25 25 25 25 25 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.